La bellezza delle donne che ci hanno cambiato la vita, più profondamente di cento rivoluzioni, non si perde, non si dilegua con gli anni, per quanto svaniscano i tratti, per quanto si deformino i corpi, resta nei desideri suscitati un tempo, nelle parole giunte anche in ritardo, nell'esplorazione incerta della carne, nei drammi mai venuti alla luce, nel riflettersi delle separazioni, nelle identificazioni totali. La bellezza delle donne che cambiano la vita resta nelle poesie scritte per loro, rose perenni che fondono sempre lo stesso profumo, rose perenni come da secoli dicono i poeti. Grazie. Grazie.